Ed eccoci qua, cari amici, giustamente la Marvin Car che insegue sempre i camion. E niente, qua siamo a un raduno organizzato dai camion storici Nord-Est, qua che si chiama la strada del mare, qua nelle zone di Jesolo. Ragazzi, guardate, il corteo sta per uscire dei vecchi camion. Guardate qua, cari amici, siamo un po' in controluce, però dai, vediamo un po' di farcela. Attenzione, guardate, eccola qua, ragazzi, una breve diretta così, dai, di come viene, ragazzi, guardate qua, camion storici Nord-Est, capitanato qua dal buon Remo, dal Dario, da Stefano. Guardate qua, questo è un po' il raduno dei camion storici Nord-Est oggi. La via del mare, zone tra Cavallino, Jesolo, queste zone qua. Guardate qua, cari amici, stanno per uscire i camion storici. Andiamo a vedere un po' qua i partecipanti, facciamo così una piccola diretta. Guardate qua, cari amici, guardate, c'è già casino, attenzione, c'è già casino, attenzione. Ed eccoci qua, insomma, immagino che sei la figlia del Remo, vero? Bravissima. È meglio correre con le auto o andare con questi? No, con le auto. Con le auto. Ed eccoci qua, cari amici, guardate, guardate qua, la diretta, via 616, spettacolo, attenzione, eccolo qua, via 615, autoscala del buon Stefano, altro 615, guardate, quindi controluce, però così è. Guardate qua, Dino, bellissimo, eccolo là, vedo Taurus qua, guardate qua, spettacolo, andate piano, vai tranquillo, eccolo qua, guardate qua, camion storici Nord-Est, Marvin c'è. È capitato per caso, la moglie finiva la vacanza qua in queste zone, insomma è andata a culo. Eccolo qua, il Berna di Bruno, eccolo lì, c'è. Ecco finalmente il Lancia di Stefano, un po' in controluce adesso, pazzesco. Attenzione, eccolo qua, 642 di Vittorio Sandrini, Scagna 110, guardate, fusione. Qua M100, 90, già gamma, controluce pazzesco. Volvo 682, ancora una volta, controluce pazzesco. Eccolo qua, un altro 682, i camion ci sono, eccolo qua, Scania 141, Remo, ecco che arriva al 143, e vai, ci sei, 190 48, e per chiudere qua 140, decorato. Ragazzi, ciao a tutti e vai, seguimento.